L'ok, quello più importante, quello necessario a ricevere i finanziamenti, è arrivato. Il CONI ha dato il via libera al progetto per la sistemazione dello stadio Euganeo. Ora il comune di Padova potrà completare la procedura per attingere ai 2 milioni di euro del bando periferie e ai 3 milioni del credito sportivo. A questi si aggiungeranno poi gli 800.000 euro messi in campo dalla Fondazione Cariparo. Dalle parole ai fatti, dopo 25 anni siamo ad un passo concreto, ha commentato oggi l'assessore allo sport Bonavina, mostrando il disegno del progetto definitivo approvato con piccolissime modifiche dal CONI. Nel disegno si vede già l'intervento principale, ovvero come cambierà la curva sud con gradoni alti 14 metri e una copertura ad arco, e poi la realizzazione di 2 palazzetti. Cambiamenti previsti anche per le tribune e la curva nord, ma si potranno realizzare, precisa l'assessore, solo in caso di un intervento di un privato. Per i concerti e i grandi eventi la capienza totale sarà di 40.000 persone. A febbraio 2020 potrebbe uscire il bando per i lavori. Siamo sempre convinti che a settembre del 2020 potranno partire i lavori. Adesso inizierà la fase, quella di completamento delle pratiche burocratiche per i soldi. Una volta che avremo ottenuto i soldi e credo che ai primi di gennaio dovremo essere tranquilli sul punto, potremo iniziare a fare il bando, che sarà un appalto integrato come abbiamo sempre ragionato fino adesso, ma potrebbe anche esserci la possibilità di fare un bando per la progettazione esecutiva e un successivo bando per i lavori. Dal CONI inoltre è arrivata la prescrizione su come gestire la mole di eventi sportivi e non all'interno dello stadio Euganeo. La prescrizione che ci ha dato il CONI è quella che non ci potrà essere la contemporaneità tra la partita di calcio e le partite con pubblico all'interno dei palazzetti. Questo lo sapevamo, però insomma possiamo ottimizzare tutto.